Il video, fai un po' di video Lo gliele fai tutta? Sì, allora lo vincite A te te lo faccio Vuoi avvicinare troppo? Sì, sì, sì Questo, se scelte lo svegli niente, dai Quello che ero l'uomo Dai, mi devo ripristare con le profe le cose Toma, Toma Toma, Toma Toma Oh Dai, bu Tu mi fai un minuto